Sono molto felice della stagione fin qui, soprattutto in una squadra così forte, con giocatori così forti E di questo devo solo che ringraziare il mister per la fiducia che mi sta dando Sì Matteo, va bene che stai facendo bene, va bene che sei una rivelazione Ma al fantacalcio servono i bonus, i più 3, i più 1, i gol, gli assist, qua bisogna migliorare Lo so mister, ha ragione E ho ragione sì, ho ragione Sì mister, va bene i miei bonus, ma che squadraccia che hai fatto I difensori, quando tutto va bene, prendono 5 E vabbè, adesso c'è l'asse di riparazione e vedrai che qualcuno prenderò Eh, speriamo bene perché se no io me ne vado Eh, Politano, non alzare la voce con me, eh, rispetto per i fantallenatori Anzi, sai che le dico, io me ne vado subito, un suo amico già mi ha fatto un'offerta No Matteo, dove vai? Stai qua, dai, parliamone Ma adesso ti prendo io